La più richiesta, la più desiderata, la più attesa di sempre. Finalmente è uscita la Discorretto Mail Compilation. Discorretto Mail Compilation. Una caverna per me, porca troia! Discorretto Mail Compilation. Se fossi qui ti prenderei a schiaffi sulle tette, tutte più molli di una guancia di sciarpei. Perché non me la dai, praticamente sempre per niente, dalle pippe non ci vedo più. Gesù, pensa che non ricordo la f***a com'è, non la faccio finita, ma stringo le dita e mi arrangio da me. Tutte le migliori mail musicali, trasmesse dall'unico, vero, sentimentale e per niente volgare programma radiofonico dedicato all'amore. Chiamami allora adesso, tanto lei lo succa lo stesso, chiuditi dentro al cesso, tanto vado in buca lo stesso. Discorretto Mail Compilation. Malberto Sventura ha interpretato le migliori canzoni di sempre, solo per voi. Quanto amore, quanto sentimento. Voglio trombare, invece della s***a, anche se questa s***a, ormai sta per s***ar. Voglio chiamare, una gran bella f***a, anche se questa f***a, assomiglia alla carrara. Discorretto Mail Compilation. Che tu sia femmina o un masculo, ho qui tre c***i per te. Profondità. Chi c'è la kinder, farà il pagliaccio con il c***o. Ma perché? Occhio. Perché non c'ho mica il c***o radioattivo? Perché? È un titan, ragazzi. T'ha ficcato oppure otto marocchini? Spostati, po'. No, perché sono qua e vorrei s***are chi io. Non c'è la suone. Spostati, po'. Devo andare sempre a Rio. Eh, sì, è una rima. Mail estruggenti, come questa. Han trovato un c***o in bagno, tutto storto e da lavare. Forse è stata laminetti o corona, chi lo sa. Han trovato un c***o in bagno, abbandonato in un bidet. Forse è stato fu*****o. Che lo c'ha paletti tre. Oppure divertenti e sarcastiche come... Zucchina, zucchina, zucchina. Con il c***o ti voglio sbucciar. Disco retto, mail compilation. Casa, doccia, cena, siga, letto, mani nella f***a. Voglia, penso al mio collega. Nudo, immensa, spara, s***a. Giù, mutanda, bagna, dita. Posizione preferita. Sento, manca qualche cosa per la passera pelosa. Ma col mio vibratore faccio troppo rumore. Per godermi la masturbazione ho bisogno di concentrazione. Non mi bastano soltanto le dita per godere solo a metà. Preferisco una cosa che vibra, un piccolo c***o che non funziona. Disco retto, mail compilation. Bellissimo, otto denunce in tre minuti. In questo blocco ce la siamo presi con formigoni, corolli, miletti e chiesa. Ma stai zitto che era bippato. Battuta, maestro. Stemperi, maestro. Stemperi, stemperi, stemperi. Una bella battuta. Sai dove si cuoce la pizza che si lamenta sempre? Come? No. Paolo. Fagliela fare, però. Scusate, ma che proprio l'argomento mi fai passare. Ma non è vero, a te non l'ha mai fatto niente. Ma che c***o dice? È un genio che si fa la c***o. Ma la devo ripetere perché non si sa nobbero. Non volevo per noi. Allora, sai dove si cuoce la pizza che si lamenta sempre? Dove? No, vabbè. Ma non è finita. Ma non è finita. Devo sposare. Non è finita. Paolo finita. Paolo finita. Sai dove si cuoce la pizza che si lamenta sempre? Va bene, dico io, dai. Nel forno a lagna. È arrivato il momento di fermarsi per qualche minuto. Volevo fare i complimenti al Gran Maestro perché la battuta che ha appena fatto è stata a tutti gli effetti... È una cagata pazzesca! Non siamo russati! Eh, ma non è scusarti a te, c***o, sei una c***a figa! Oh no!